Lezione 1. Storia riflessiva. È sorprendente quante persone abbiano sofferto durante la tratta degli schiavi. È proprio così. Molte altre persone morirono come schiave prima di lasciare l'Africa. Sì, le condizioni erano devastanti e tragiche. E molti altri morirono durante il viaggio attraverso l'oceano. Il passaggio di mezzo è stato terrificante, è difficile da immaginare. Esatto. Le storie vanno raccontate e ricordate. È importante comprendere questa parte della storia. Assolutamente sì. La consapevolezza aiuta a prevenire simili atrocità in futuro. Hai letto qualche resoconto personale di quell'epoca? Sì, sono entrambi illuminanti e strazianti. Ogni storia aggiunge profondità alla nostra comprensione della resilienza umana. Davvero, ogni racconto è un promemoria della forza nelle avversità. Come possiamo garantire che queste storie vengano condivise più ampiamente? Forse attraverso l'istruzione e discussioni aperte come le nostre. È un'idea fantastica. Incoraggia il pensiero critico. Sì, e ispira empatia per coloro che hanno sofferto. È una parte vitale della nostra comune umanità. Sono d'accordo. Dobbiamo onorare la loro memoria in modo significativo. Discussioni come questa possono illuminare percorsi verso la guarigione. Esatto. Capire il passato è essenziale per il futuro. Mi sento illuminato dopo la nostra conversazione di oggi. Lezione 2. Melodie del passato. Sapevi che in passato era una cantante in una band? Davvero? Sembra impressionante. Che tipo di musica suonavano? Principalmente rock e pop. La sua voce era incredibile. Posso solo immaginarlo. Si esibiva spesso qui. Sì, questo hotel ospitava spesso la sua band. Che meraviglia! Com'era l'atmosfera durante le sue esibizioni? Elettrico. La folla applaudiva e cantava insieme. Deve essere stato uno spettacolo spettacolare a cui assistere. Certamente. Tutti adoravano il suo talento. Mi piacerebbe molto sentirla cantare dal vivo. Dovremmo chiederle di esibirsi di nuovo un giorno. È un'idea fantastica. Illuminerebbe questo posto. Riesco già a immaginare la folla che balla. E ovviamente canteremo insieme. Assolutamente. Ricordi la sua canzone migliore? Sì, era una melodia orecchiabile che mi rimaneva sempre in testa. Anche la mia. La canticchio spesso quando sono di buon umore. La musica ha questa magia, non è vero? Davvero. Riesce ad unire le persone, anche a distanza di anni. Mi sento nostalgico solo a parlarne. Anche io. Festeggiamo quei ricordi stasera. Davvero, brindiamo alla grande musica e ai cari amici. Che le melodie continuino a ispirarci. Lezione 3. Lo spirito natalizio. Questo periodo dell'anno sembra davvero magico,
non è vero? Certamente, è una festa importante in Nord America. Esatto. Molte persone attendono con ansia questa stagione per vari motivi. Un aspetto significativo è il suo impatto economico. Assolutamente sì. È il festival commerciale più importante dell'anno. Ho sentito dire che la maggior parte dei negozi al dettaglio realizza metà del proprio fatturato annuo in questo periodo. È davvero incredibile. Immaginate il trambusto in quei negozi. L'emozione è palpabile. Hai già finito di fare shopping? Non l'ho fatto. Tendo a procrastinare fino all'ultimo minuto. Non sei solo. Molte persone aspettano gli ultimi giorni per fare acquisti. Crea emozioni forti. Anche se la folla può essere opprimente. Vero, può sembrare una gara a chi fa le offerte migliori. A proposito, hai trovato qualche affare fantastico? Sì, ieri ho scoperto un maglione adorabile a metà prezzo. È impressionante. Anche a me farebbe comodo un maglione caldo. Dovresti dare un'occhiata a quel negozio. Ha delle offerte fantastiche. Lo farò. Avete altri consigli per orientarvi nello shopping natalizio? Prova a fare una lista. Ti aiuterà a tenere a bada il caos. Ottimo consiglio. Mi assicurerò di prepararne uno. E non dimenticatevi di godervi l'atmosfera festiva. Hai ragione. Le luci e le decorazioni sono incantevoli. Creano un'atmosfera meravigliosa. Sembra davvero una festa. Sono grato per momenti come questi, condivisi con gli amici. Anch'io. Abbracciamo insieme lo spirito delle feste. Davvero. Ecco come creare ricordi indelebili in questa stagione. Lezione 4. Avventure tropicali. Wow, sembra un vero paradiso tropicale. Davvero, le spiagge erano meravigliose e l'acqua cristallina. Questo mi fa invidia. Cos'altro hai fatto lì? Ho provato lo snorkeling per la prima volta. È stato esaltante. Snorkeling. Posso solo immaginare i pesci meravigliosi. Sì, ho visto barriere coralline vivaci e creature marincolorate. Hai scattato qualche foto? Certo, le fotografie sono mozzafiato. Mi piacerebbe molto vederli. Hai provato qualche piatto tipico locale? Sì, il pesce fresco era assolutamente delizioso. Qual era il tuo piatto preferito? Ho gustato dei gamberetti al cocco semplicemente divini. Sembra delizioso. Hai fatto qualche attività? Ho partecipato a un corso di danza tradizionale. È stato divertentissimo. Posso immaginarmelo. Come ti è piaciuta l'esperienza culturale? È stato arricchente conoscere le loro tradizioni e la loro musica. Questo deve averti dato una prospettiva unica.
Davvero? Ho creato ricordi meravigliosi con la gente del posto. Apprezzo il modo in cui il viaggio può ampliare i nostri orizzonti. Sì, ogni destinazione ha il suo fascino e le sue storie. Quando potremmo pianificare la nostra avventura tropicale? Credo che dovremmo iniziare a pianificare presto. Sono emozionato. Ci aspetta un paradiso. Lezione 5. Moda all'avanguardia. Oh, avevo intenzione di rinnovare il mio guardaroba. Ottima idea! Dove sei andato a fare shopping di recente? Ho visitato una boutique in centro che aveva degli sconti incredibili. Davvero? Cosa hai trovato lì? Ho scoperto alcune camicie alla moda e una giacca meravigliosa. Sembra fantastico! Mi farebbe comodo anche una giacca nuova. Dovresti assolutamente provarlo. La selezione è impressionante. Sono disponibili opzioni per tutti gli stili? Sì, soddisfano sia i gusti casual che quelli formali. Perfetto! Mi piace vestirmi elegantemente per le diverse occasioni. Anch'io. È divertente esprimere noi stessi attraverso la moda. Che tipo di stili preferisci? Tendo a preferire stili classici con un tocco moderno. Ottima scelta! I pezzi senza tempo sono sempre di moda. Esatto. E tu? Quali stili ti piacciono? Adoro sperimentare con colori e motivi audaci. Sembra entusiasmante. Le scelte coraggiose possono davvero lasciare il segno. Certo che sì! Hai pensato agli accessori? Sto pensando di acquistare un bell'orologio per migliorare il mio look. Un orologio può fare la differenza. Aggiunge un tocco di eleganza. Ci sono degli accessori di cui non puoi fare a meno? Assolutamente. Indosso sempre gli orecchini. Mi illuminano il viso. Che bella scelta! Gli accessori possono completare un outfit. Sì, continuiamo a esplorare e a trovare pezzi unici. Non vedo l'ora di iniziare la nostra avventura nella moda. Lezione 6. La magia della serata al cinema. Sono d'accordo. Non vedo l'ora di passare una divertente serata al cinema con te. Anch'io. Ho contato i giorni. Quali film hai in mente per la nostra maratona? Ho pensato di iniziare con una commedia classica. Che ne dici? Sembra perfetto. Mi fa sempre piacere farmi una bella risata. Fantastico! Spero che tu sia pronto a ridere fino alle lacrime. Sono decisamente pronto. Un po' di buon umore mi farebbe comodo. Che ne dite di un po' di popcorn per accompagnare le risate? Sì, i popcorn sono essenziali per una serata al cinema. Dovrei prepararlo con più burro? Assolutamente. Un po' di burro in più rende tutto più buono, non è vero? Sono completamente d'accordo. E le bevande? Posso portare delle bevande gassate per tenerci energici.
Sembra delizioso. Tutto sta andando per il verso giusto. Preferisci gli snack dolci o salati durante i film? Di solito mi piacciono le caramelle dolci. Aggiungono un tocco divertente. Perfetto. Prenderò anche degli orsetti gommosi. Ottima scelta. Si abbinano perfettamente ai popcorn. Non vedo l'ora che ci sistemiamo e ci godiamo lo spettacolo. Ninch'io. Sarà il momento clou della mia settimana. Le nostre risate risuoneranno per tutta la serata. Certo, le serate cinema sono la terapia migliore. Sono d'accordo. Brindiamo a una serata piena di gioia e divertimento. Lezione 7. Sogni di città. Ho pensato ai nostri programmi di viaggio. Davvero? Cosa ne pensi? Credo che dovremmo accontentarci di 2 città da esplorare. Sembra interessante. Quali città stai prendendo in considerazione? Immagino una città vibrante e frenetica. Una città piena di energia sarebbe entusiasmante. Esatto. La vita notturna e la cultura sarebbero fantastiche. E che dire della seconda città? Penso che dovrebbe essere un posto tranquillo in cui rilassarsi. Un equilibrio perfetto. Vuoi che una città brilli di attività? Sì. Una città che non dorme mai, per così dire. E l'altra città dovrebbe offrire tranquillità e bellezza. Esatto. Potremmo goderci l'avventura e la pace. Me lo immagino già. Forse una città è sul mare? Sarebbe meraviglioso. L'oceano aggiunge magia a qualsiasi luogo. E l'altro potrebbe essere incastonato tra le montagne. Un'idea fantastica. Potremmo fare un'escursione durante il giorno. Immagina di ammirare il tramonto sulle montagne. Sembra mozzafiato. Avremmo il meglio di entrambi i mondi. Quindi, quali sono le tue scelte migliori per le città più frenetiche? Penso che New York sarebbe un'opzione fantastica. Ottima scelta. È la città che non dorme mai. E per una fuga tranquilla, forse Aspen. È meraviglioso. Offre serenità in mezzo alla natura. Ecco fatto. Abbiamo realizzato il nostro sogno. Certo, ora non ci resta che preparare le valigie. Non vedo l'ora di vivere le nostre avventure. Lezione 8. La grande ricerca dell'auto. Ho sentito che Joe sta iniziando a cercare una nuova macchina. Sì, l'ha menzionato. Chissà a che tipo di progetto sta pensando. Sembra piuttosto entusiasta dell'intero processo. Credo di sì. Sapevi che guarda sul giornale? Davvero? Questo è un modo classico per cercare auto. Esatto. Gli piace confrontare prezzi e opzioni. Hai visto gli annunci che gli interessano? Sì, mi ha mostrato alcuni modelli interessanti. Che tipo di auto pensi che sarebbe adatta a lui?
Potrebbe preferire qualcosa di sportivo e pratico. Sembra Joe. Gli piace un po' di brivido. Esatto, dice sempre di aver bisogno di spazio per i suoi hobby. Quali sono i suoi hobby che richiedono un'auto? Gli piace andare in bicicletta e a volte fa lunghi viaggi. Ha senso. Ha bisogno di abbastanza spazio per la sua attrezzatura. Chissà se prenderà in considerazione anche l'efficienza del carburante. Si tratta di una considerazione intelligente, soprattutto con l'aumento dei prezzi della benzina. Assolutamente. Al giorno d'oggi ogni piccolo contributo conta. Pensi che farà presto un giro di prova? Spero di sì. Gli farebbe capire meglio le auto. Sono d'accordo. Un giro di prova può essere rivelatore. Non vedo l'ora di sapere quale auto sceglierà alla fine. Anche io. Sarà divertente vedere la sua decisione. Joe fa sempre scelte interessanti per quanto riguarda i suoi veicoli. Organizziamo anche una gita di gruppo con la sua nuova auto. Lezione 9. L'emozione della performance. Ti sei mai esibito davanti a un pubblico? Sì, ho suonato in un bar locale un paio di volte. Sembra emozionante. Com'è stato salire sul palco? Era un misto di nervosismo ed euforia. Immagino. Cantavi o suonavi uno strumento? Cantavo e mi accompagnavo con la chitarra. È impressionante. Quali canzoni hai scelto di eseguire? Ho selezionato un mix di brani originali e cover classiche. Deve aver avuto un buon impatto sul pubblico. Spero di sì. Gli applausi sono stati molto incoraggianti. Come ti sei preparato per le tue esibizioni? Mi sono esercitato molto e ho visualizzato il pubblico che applaudiva. Questa è una strategia intelligente. La visualizzazione può essere potente. Mi ha sicuramente aiutato ad alleviare la mia ansia. Hai avuto momenti divertenti durante l'esibizione? Oh sì, una volta ho cantato per sbaglio la strofa sbagliata. Come ha reagito il pubblico? Loro risero, e io risi con loro. Questo rallegrò l'atmosfera. Fantastico! L'umorismo può rendere le performance memorabili. Certo, mi piace creare un legame con il pubblico. Hai pensato di esibirti di nuovo? Certamente, mi piacerebbe suonare in più locali. Dovresti farlo. Il tuo talento merita di essere condiviso. Grazie. Apprezzo il vostro supporto. Credo che tutti dovrebbero provare la gioia di esibirsi. Sono d'accordo. La musica unisce davvero le persone. Eccoci ad altre esibizioni e momenti indimenticabili. Lezione 10. Come raggiungere gli obiettivi con successo. Ho pensato a come gestire meglio i miei progetti. Ottima idea. Hai già fissato degli obiettivi realistici? Ho iniziato a farlo, ma mi sento sopraffatto dai compiti.
Dovresti valutare di suddividere questi compiti in parti più piccole. Sembra una buona idea. I compiti più piccoli sembrano più gestibili. Esatto. Renderà l'intero progetto meno intimidatorio. Come ti avvicini solitamente ai tuoi obiettivi? Li suddivido settimanalmente. Questo mi permette di monitorare i miei progressi. Questa è una strategia solida. Li scrivi? Sì, trovo che scrivere li renda più tangibili. Dovrei iniziare a farlo. Potrebbe aiutarmi a responsabilizzarmi. Assolutamente sì. È sempre utile vedere i propri progressi sulla carta. E le scadenze? Come le gestisci? Per ogni piccolo compito stabilisco delle scadenze specifiche. Questo è un approccio intelligente. Crea un senso di urgenza. Sì, e mi tiene motivato a completare ogni parte. Come riesci a rimanere concentrato mentre svolgi i tuoi compiti? Elimino le distrazioni, come il telefono, durante l'orario di lavoro. Ottimo consiglio. Spesso mi perdo nel ragionamento. Anche impostare un timer può aiutarti a mantenere la concentrazione. Proverò sicuramente. Grazie per i consigli. Benvenuti. Insieme possiamo raggiungere i nostri obiettivi. Ecco a voi obiettivi realistici e progetti di successo. Lezione 11. Il potere dell'apprendimento continuo. Credo fermamente che l'apprendimento continuo ci aiuti a rimanere competitivi e adattabili. Sono completamente d'accordo. Nel mondo di oggi, la conoscenza è più importante che mai. Esatto. Con la tecnologia che evolve così rapidamente, dobbiamo stare al passo. Hai seguito dei corsi di recente per ampliare le tue competenze? Il mese scorso mi sono iscritto a un corso online sul marketing digitale. Sembra affascinante. Come ti stai trovando finora? È davvero coinvolgente. Il materiale è impegnativo ma gratificante. Ammiro il tuo impegno. Cosa ti spinge ad approfondire? Voglio rimanere all'avanguardia nella mia carriera ed esplorare nuove opportunità. Questo è un approccio intelligente. L'apprendimento permanente apre molte porte. Esatto. Hai mai pensato di approfondire qualche nuovo argomento? Sto pensando di seguire un corso di scrittura creativa. Ciò completerebbe magnificamente il tuo lato artistico. Grazie. Credo che scrivere possa aiutare a esprimere le idee in modo più chiaro. Certo che sì. La scrittura è un potente strumento di comunicazione. Pensi che insegneresti mai ciò che impari? Mi piacerebbe molto. Condividere la conoscenza è incredibilmente gratificante. Assolutamente. L'insegnamento crea un ciclo di apprendimento e crescita. Apprezzo il modo in cui l'apprendimento può metterci in contatto con gli altri. Sì, il networking spesso avviene attraverso la condivisione di esperienze. Inoltre, mantiene la nostra mente acuta e curiosa. Esatto. Continuiamo a ricercare la conoscenza insieme. Ecco il nostro viaggio di apprendimento e scoperta.
Lezione 12. Saggezza della garanzia. Sono emozionato di aver trovato un nuovo gadget oggi. Anch'io. Hai controllato i termini della garanzia? Non ancora. Credo che siano piuttosto importanti. Certamente. Dovremmo tenerne traccia per almeno un anno. Sembra ragionevole. Cosa dovremmo cercare in una garanzia? Mi assicurerei che copra tutti i componenti principali. Ottima idea. È fondamentale evitare costi imprevisti. Esatto. Cosa succede se qualcosa va storto subito dopo l'acquisto? Sarebbe frustrante senza una garanzia solida. Hai avuto esperienze precedenti con le garanzie? Sì, una volta mi hanno sostituito il telefono perché la batteria era difettosa. Per te è andata bene? Hai preso un nuovo modello? In effetti, è stato un miglioramento. Mi sono sentito fortunato. Le garanzie possono davvero salvare la situazione quando necessario. Davvero possono farlo. Mi assicurerò di leggere attentamente le clausole scritte in piccolo. Mossa intelligente. È meglio essere informati. Cos'altro dovrei considerare prima di acquistare? Consiglio di controllare le recensioni dei clienti sull'affidabilità. Ottimo consiglio. Le esperienze dei clienti possono essere molto rivelatrici. Leggo sempre le recensioni prima di prendere una decisione. Fantastico. Seguirò il tuo saggio approccio oggi. Insieme faremo scelte consapevoli. Ecco come trovare il gadget perfetto con un'ottima garanzia. Lezione 13. Scelte intelligenti in finanza. Ultimamente ho pensato molto al cambio valuta. Davvero? Quali aspetti stai prendendo in considerazione? È meglio cambiare una grande quantità in una volta sola o farlo in piccole quantità? Questa è una domanda interessante. Dipende molto dalla situazione. Sì, immagino che ogni approccio abbia i suoi pro e contro. Esatto. Un exchange di grandi dimensioni può farti risparmiare inizialmente sulle commissioni. Ma che dire dei tassi di cambio fluttuanti? Giusto. Se i tassi scendono, un cambio di valuta più consistente potrebbe costarti di più. Quindi, incrementi più piccoli potrebbero essere più sicuri nel tempo. Potrebbero esserlo. Puoi reagire più facilmente ai cambiamenti del mercato. Ha senso. Permette maggiore flessibilità. Inoltre, può distribuire il rischio di perdita di valore. Apprezzo questa prospettiva. Cosa preferisci fare? Di solito, per maggiore tranquillità, effettuo lo scambio a rate. Sembra saggio. Ci sono strategie specifiche che segui? Sì, tengo d'occhio le tendenze del mercato prima di effettuare scambi. Ciò richiede sicuramente una buona conoscenza della finanza. Può essere utile, ma non è così complicato come sembra. Forse dovrei iniziare a seguire anche io le tendenze del mercato. Vale la pena prenderlo in considerazione. Può essere molto utile. Grazie per questa conversazione illuminante. È sempre un piacere discutere di strategie finanziarie.
Mi sento già più informato. Lezione 14. Pianificazione del viaggio. Credo che abbiamo finalmente deciso la destinazione del nostro viaggio. Che notizia meravigliosa! Dove stiamo andando? Visiteremo quella graziosa cittadina costiera di cui abbiamo parlato. Fantastico! Non vedo l'ora di esplorare le spiagge e provare la cucina locale. Sì. Penso che sarà un'esperienza deliziosa. Hai già pensato all'alloggio? Ho trovato un grazioso hotel che sembra promettente. Sembra fantastico! Puoi darmi il contatto dell'hotel? Assolutamente sì. Si chiama Seaside Retreat e ha ottime recensioni. Perfetto! Li chiamerò per verificare la disponibilità. Assicuratevi di chiedere informazioni sulle offerte speciali che propongono. Ottima idea! Risparmiare è sempre un vantaggio. Inoltre, per ogni evenienza, informatevi sulla loro politica di cancellazione. Molto saggio! La flessibilità è importante quando si viaggia. Hai in programma qualche attività una volta arrivati? Mi piacerebbe molto andare in kayak e magari dare un'occhiata ai negozi locali. Sembrano avventure divertenti. Includiamole nel nostro itinerario. Posso già immaginare la vista mozzafiato dall'acqua. Sarà entusiasmante. E per quanto riguarda la ristorazione? Ho sentito dire che in quella zona il pesce è eccezionale. Dobbiamo assolutamente provare un ristorante locale famoso per il pescato fresco. È un must. Il pesce fresco sarà il momento clou del nostro viaggio. Per prima cosa definiamo la sistemazione in hotel. Sì, li contatterò subito. Questo viaggio sarà indimenticabile. Assolutamente sì. Brindiamo a nuove avventure e a ricordi meravigliosi. Lezione 15. Lezioni dalla storia. Avete notato questi affascinanti reperti risalenti alle guerre? Sì, certo. Ci sono proiettili e cannoni in mostra. Offrono uno sguardo sulle intense lotte del passato. Proprio così. I re d'Inghilterra e di Francia erano spesso in guerra tra loro. È vero. Deve essere stato un periodo caotico. In quei periodi i combattimenti sembravano essere pressoché costanti. Posso solo immaginare la paura e l'incertezza che la gente ha dovuto affrontare. Assolutamente. La guerra non ha ripercussioni solo sui soldati, ma su intere comunità. Cosa trovi più interessante tra le mostre? Sono particolarmente incuriosito dalle strategie utilizzate nelle battaglie. Strategie? Questa è una parte essenziale della guerra. Sì, hanno deciso chi avrebbe vinto e chi avrebbe perso. Mi chiedo come si siano evolute le tattiche nel corso dei secoli. Sono cambiati radicalmente, soprattutto grazie alla tecnologia. Giusto. La guerra moderna è molto diversa dalle battaglie storiche. È affascinante vedere come la società reagisce ai conflitti. Sì, a volte l'arte e la cultura prosperano in reazione alla guerra.
Questa è un'osservazione profonda. Pensi che impariamo dalla storia? Spero di sì. Capire il passato può prevenire errori futuri. Esatto, c'è così tanto su cui riflettere in questi manufatti. Sono grato che possiamo approfondire insieme queste importanti lezioni. Anch'io. Ecco come imparare dal passato per un futuro migliore. Sì. Continuiamo il nostro viaggio nella storia.